Diventano 3 le liste che alle elezioni amministrative del 28 e 29 maggio prossimi sosterranno il candidato a sindaco di Licata Angelo Iacona. A quello della Democrazia Cristiana e di Onda si aggiunge oggi quella lista dell'UDC, che ha annunciato il sostegno del progetto politico di Angelo Iacona. Siamo felici al commento del candidato sindaco Angelo Iacona che l'UDC abbia scelto di condividere e sostenere il nostro progetto per Licata. Siamo convinti che anche grazie al sostegno del partito guidato in Sicilia dall'onorevole Terrana diventi ancora più concreta la possibilità di dare una svolta al governo della città. Invitiamo l'intera comunità licatese a farsi parte attiva e a sostenerci per la realizzazione del nostro progetto per Licata. Ormai il populismo è alla fine, anche il sovranismo andrà a finire. Stiamo ritornando alla vera politica e noi rappresentiamo da sempre quell'area moderata vicino alla gente. A Licata, afferma l'onorevole Decio Terrana, segretario regionale del partito, siamo un partito giovane, costituito da poco, con tanti idee giovani e giovani presenti che hanno la voglia di riprendere gli antichi valori e reinterpretarli ai giorni di oggi. Siamo il partito della dottrina sociale, con al centro la politica e l'uomo, la famiglia, che è il centro della società. Altro candidato a sindaco a Licata è Angelo Balsamo, con le 6 liste già presentate, ha indicato anche gli assessori. Le liste e i candidati al Consiglio Comunale per Angelo Balsamo sono la lista Noi, Insieme per Licata, Forza Licata, Lega Salvini Premier, Fratelli d'Italia e Forza Italia. Sono 4 invece le liste a sostegno dell'altro candidato a sindaco Fabio Amato, di professione archeologo, il Movimento 5 Stelle, che a Licata è rappresentato dall'ex sindaco e oggi deputato Angelo Cambiano, il Partito Democratico del deputato regionale Michele Catanzaro e del membro del direttivo Ingiaimo, Sud Chiama Nord, movimento che fa riferimento al deputato Cateno De Luca, e infine la lista civica Restart.